Ciao a tutti, in questo video voglio presentare una poesia di Federico Garcia Lorca, L'ombra dell'anima mia. Prima però iscriviti al canale, seguimi sulla pagina Instagram Massimo Terramasco e iscriviti al nuovo canale Felicità Benessere, di cui ti posto il link in descrizione. E vediamo la poesia di Federico Garcia Lorca, L'ombra dell'anima mia. L'ombra dell'anima mia fugge in un tramonto di alfabeti, nebbia di libere di parole. L'ombra dell'anima mia. Sono giunto alla linea dove cessa la nostalgia e la goccia di pianto si trasforma in alabastro di spirito, l'ombra dell'anima mia. Il fiocco del dolore finisce, ma resta la ragione e la sostanza del mio vecchio mezzogiorno di labbra, del mio vecchio mezzogiorno di sguardi. Un torbido labirinto di stelle affumicate in prigione dei miei illusioni, quasi appassite, l'ombra dell'anima mia. E un'allucinazione munge gli sguardi, vedo la parola amore sgretolarsi. Mio usignolo, usignolo, canti ancora. Molto bella anche questa poesia di Federico Garcia Lorca, ermetica e interessante. Per questo video è tutto, seguimi sulla pagina Instagram Massimo Taramasco, iscriviti al canale e iscriviti al nuovo canale Felicità Benessere, di cui ti posto il link in descrizione. Ciao a tutti.